Se ti do un pugno La faccia non è quel premio sempre Stai gestendo? Merda Bronzio e Tairanto Palle prese con i giochi belli Ma l'incomiso La stella finisce No, venire così davanti Ma ora c'è il Silvus del lavoro nel bros Alzati Vaffanculo, faccio quello che voglio, va bene? Ma c'è una borsetta Ma rubalo, rubalo, siamo a Napoli ormai Patente di guida, eh perfetto, a Napoli Ma non è vero, non ci sono le patente a Napoli Ah, ah, ah E' diventato unito l'americano Una noce di cocco Ah, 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 due noci di cocco Ah, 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 tre noci di cocco Ah, ah, ah Spingi, spingi la canela Ma perché vibra tutto? Mi sembra il modo di buttare via le assi di legno così E perché io sono così basso? Ah, no Entrato in casa Kibbutz Oh no, io ho già capito cosa succede allora Benvenuti in famiglia Sì sì, parla così È diventato Pumba Questo è un quadro che l'arte Questa è la mia terra Quindi ci sta dicendo che l'arte è importante Altre Una cosa che non ho mai preso sotto la gamba Foggio Usa la patente per prendere le cose Non puoi tagliarla così E in effetti Non è vero Io mi so... C'è, uno ci può tagliare con la carta, no? Quindi puoi tagliare anche... Allora, la patente di plastic Non era carta Non era di carta, ti dico Schifo Tieni la tua patente ma sei sciolta Dai, chissà cosa c'è dentro il pentolone Un pugno Oh, Patrick, un pugno È una Laming Cards Nooo Era la mia salsa preferita Nooo Fatta di marmo Perché c'è una lucina che mi fa Ehi, tu mi ammicca per farmi salire Cosa c'è questa cosa qua? È la maniglia Non è vero, sono delle graffette enormi Si mette con le graffette giganti Cara, devi andare a comprare le graffette enormi in ferramento Menta Puoi anche non vederlo la videocassetta No, voglio che ti apre un pugno No, però ti apre un pugno Quindi io posso fare questo È bellissimo A testa Poi c'è lui che diceva questo cretino che apre la porta a testa Non lo voglio come mio figlio, è troppo ritardato Stiamo giocando a WarG Sì Ma quello hai già detto due volte Oh no, un attacco di cuore È morto Si, ci può suonare? E invece no, si è offeso No no, è una foto di una porta Ma che belle foto di porta E loro stanno vendendo foto di porta Esatto Hanno una pagina Tipo hanno un sito porno basato su foto di porta Si Oh, apre la tutta quella porta Di port Di port È un uomo che dorme davanti a un tipo che dispalla Questa è una foto hard Sempre del sito Non può una persona scendere le scale così Che cazzo di spaventi Questa è una facciata che Non c'hai le braccia È Rayman Aià che mano l'ha vista vedere questa cosa Ma proprio se le aveva le braccia E se le ficcava dentro la bocca Schifo Tipo una buona Questa cosa qua delle tubature ruginite mi ricorda Quando ero a Gardaland Quello di Atlantide Fu Gard Atlantide Si era bloccato E ci hanno fatto E quindi ci hanno fatto scendere E ci hanno fatto passare sotto tutte le texture incredibili no? Peccato che erano tutte i tubi ruginite Che sostenevano anche le montagne russe Dammi un bacio Eh È Marcus Cronquin Ehi Sembrava delle candeline di giù Si fatti Che merda di torta Ma fai non sentirmi porca putt Ben è morto Harold Peter È morto Andrei del Giallo è morto Filenzi porta una L E' la lista della spesa Era la più classe Tronchesi Matteo Tronchesi No picchio tutti coi Tronchesi No devo usarlo dove ce la porto Eh non me lo facevi equipaggiare No Eh che parola Il coltello lo deve equipaggiare tu Il taglierino Zecchi tutto Zecchi tutto E che pacco Marco Scron E se non era libero? Prova Andiamo Finisce il gioco Me ne vado via Lo lascio lì Ah Ah Ah!